Alla bandiera rossa di Per Paolo Pasolini Per chi conosce solo il tuo colore, bandiera rossa, tu devi realmente esistere perché lui esista. Chi era coperto di croste è coperto di piaghe, il bracciante diventa mendicante. Il napoletano calabrese, il calabrese africano, l'analfabeta una bufala o un cane. Chi conosceva appena il tuo colore, bandiera rossa, sta per non conoscerti più, neanche coi sensi. Tu, che già vanti tante glorie borghesi e operai, ridiventa straccio e il più povero ti sventoli. Alla bandiera rossa di Per Paolo Pasolini